La savana, stai passando in mezzo alla gente Scusate, potete spostarvi che devo dire due parole all'autista Dai, su, non mi fate incazzare Autista, vogliamo stringere un po' le spalle e stringere il freno a mano? Stiamo mettendo un po' troppo, eh? Ci sta mettendo un po' troppo, io c'ho fretta, autista Grazie No, mascherino non ce l'ho, io sono Donalì Ok, ok Don, non parla proprio Grazie Grazie Grazie